sia di profitto per tutti. Vamos a compartir esta mañana un poco acerca del Evangelio de la Biblia. E oggi staremo condividendo un po' riguardo al Vangelo della Bibbia. Agradezco a la hermana Kenia y a la hermana Marixa por organizar este encuentro. Ringrazio le sorelle per aver organizzato questo incontro. Pedimos que Dios nos bendiga en este encuentro, en esta reunión. E chiediamo a Dio che sia di grande benedizione questa riunione. Pastor Arnaldo, ¿usted agregó a las personas por WhatsApp? Ok, ya lo hago. Pueden continuar Okay. y yo voy agregándolas aquí. Ok. Bien, nosotros somos un grupo de personas que hacemos la evangelización mundial. Noi siamo un gruppo di persone che facciamo la evangelizzazione mondiale. Hemos hecho esta obra ya en alrededor de unas 100 naciones. E abbiamo fatto quest'opera verso 100 nazioni. De todos los continentes. Siamo arrivati a queste nazioni in tutti i continenti. Tenemos varios años haciendo esta obra. Abbiamo vari anni facendo quest'opera. Y lo hacemos porque nos percatamos de la necesidad del Evangelio. E lo stiamo facendo perché ci siamo resi conto del bisogno che c'è del Vangelo. Yo he pastoreado iglesias por más de 40 años. Io sono stato pastore delle chiese per più di 40 anni. En Colombia y en muchas otras naciones. In Colombia e in tante altre nazioni. Pero hace algo más de 5 años, Dios nos abrió los ojos para mirar en la Biblia claramente el Evangelio. Però poco più di 5 anni fa Dio ci ha aperto gli occhi per vedere attraverso la Bibbia chiaramente il Vangelo. Es que mencionábamos la palabra evangelio, pero no sabíamos exactamente la definición del evangelio. Noi menzionavamo la parola Vangelo, ma non capivamo esattamente la definizione della parola Vangelo. Habíamos aprendido que el evangelio son buenas noticias. Abbiamo imparato che il Vangelo sono buone notizie. Pero en realidad lo que estábamos predicando por todos lados no era el evangelio. Ma realmente quello che stavamo annunciando dappertutto non era il vero Vangelo. Estábamos hablando temas doctrinales y teológicos. Stavamo parlando temi dottrinali e teologici. Temas escatológicos y motivacionales. Temi escatologici e motivazionali. Y en esto se nos pasaron muchos años. E in questo abbiamo passato tanti anni. Pero luego Dios nos abrió los ojos para mirar claramente cuál es el evangelio de la Biblia. Ma dopo Dio ci ha aperto gli occhi per guardare chiaramente qual è il Vangelo della Bibbia. Un momento, pastor. Escribe Loris que no escucha lo que estamos hablando. Loris, puoi attivare la camera, per favore, così ti dico cosa devi fare? Devi toccare 2 volte lo schermo del telefono. E sotto alla tua sinistra troverai il microfono e la camera. Ecco, bravo. Adesso devi toccare un'altra volta 2 volte lo schermo e troverai sotto alla sinistra una cuffia. Lì devi premere per attivare l'audio. Trovata? Mi hermana Kenia saluda un momento a los que están en WhatsApp en italiano. Salve, saluti a tutti fratelli che stanno con noi tramite WhatsApp. Saluti a tutti, abbiamo cominciato la riunione. Vi presento al pastore Enrique Bermudez che ci porta oggi la parola, ci porta il messaggio da parte di Dio. Attraverso questo servo che viene usato per portarci oggi questo importante messaggio per il quale siamo qua riuniti. Grazie per essere qua con noi. Il fratello Loris non lo vedo più.
Vabbè. Pastor, discúlpeme, es que leí que él decía que no escuchaba. Sigamos entonces. Les estaba diciendo que hace unos 5 años nos percatamos de lo che è verdaderamente l'Evangelio. Vi stavo dicendo prima che sono 5 anni più o meno che ci siamo resi conto di che cosa è veramente il Vangelo. Y esto no es algo que haya pasado solamente en el continente americano, sino en toda la tierra. E questo non è qualcosa che sia successo soltanto in Latino America, se no su tutta la terra. Hemos comprobado en más de 100 países que no se conoce exactamente qué es el Evangelio. Ci siamo resi conto che in più di 100 paesi non si conosce esattamente che cosa è il vero Vangelo. Se pronuncia la palabra evangelio, pero no se conoce la definición precisa. Si pronuncia la parola Vangelo, ma non si conosce la definizione precisa. Y entonces se pensó que el evangelio es teología o escatología o mensajes doctrinales. E tanti hanno pensato che il Vangelo è escatologia o messaggi dottrinali o teologia. Pero el evangelio es muy diferente a la teología y a los mensajes doctrinales y motivacionales. Ma il Vangelo è molto più diverso che la teologia e i messaggi dottrinali e motivazionali. Y en este momento vamos a mirar algunos textos de las Sagradas Escrituras para mirar qué es el evangelio precisamente. E adesso andiamo a vedere dei testi sulle scritture per vedere che cosa è precisamente il Vangelo. Vamos a ver Juan 20:31 y la hermana Kenia nos puede favor de leerlos en italiano. Possiamo trovare nella nostra Bibbia Giovanni capitolo 20 versetto 31. Giovanni capitolo 20 versetto 31 e dice così: ma questi sono stati scritti affinché crediate che Gesù è il Cristo, il Figlio di Dio, e affinché credendo abbiate vita nel suo nome. El objetivo de Dios con la Biblia es uno solo. L'obiettivo di Dio attraverso la Bibbia è uno solo. Que creamos que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios. Ed è che crediamo che Gesù è il Cristo, il Figlio di Dio. Juan 20:31 lo expresa de manera muy precisa. Giovanni 20:31 lo espressa di maniera molto precisa. El evangelio es que creamos que Jesús es el Cristo. E il Vangelo è che crediamo che Gesù è il Cristo. Toda la Biblia fue dada por Dios con el objetivo de que creamos que Jesús es el Cristo. Tutta la Bibbia è stata data da Dio con l'unico obiettivo di farci credere che Gesù è il Cristo. No solo es el libro de Juan, sino toda la Biblia. Non soltanto il libro di Giovanni, sino tutta la Bibbia. El Antiguo Testamento es la promesa del Mesías, el Hijo de Dios. L'Antico Testamento è riguardo la promessa del Messia, il Figlio di Dio. Y el Nuevo Testamento es el cumplimiento de esa promesa. E il Nuovo Testamento è il compimento di questa promessa. El Antiguo Testamento nos dijo aproximadamente 4.000 años que el Mesías viene. Nell'Antico Testamento ci ha parlato che approssimatamente 4.000 anni sarebbe venuto il Messia. Y el Nuevo Testamento nos dice que él vino, cumplió la obra del Mesías y que él regresa. E il Nuovo Testamento ci mostra che lui è venuto, ha compiuto l'opera del Messia e ritornerà. Esa es la Biblia. Questa è la Bibbia. La Biblia solo nos habla de Jesús el Cristo, el Hijo de Dios. La Bibbia soltanto ci parla di Gesù il Cristo, il Figlio di Dio. Nosotros pensamos que la Biblia habla de muchas cosas, Noi pensavamo che la Bibbia parlava di tante cose, pero en realidad la Biblia solo trata de Jesús el Cristo, el Hijo de Dios. ma veramente la Bibbia soltanto ci parla di Gesù il Cristo, il Figlio di Dio. En el Antiguo Testamento hay más de 300 profecías que hablan directamente del Mesías, el Hijo de Dios.
Nell'Antico Testamento ci sono più di 300 profezie che ci parlano direttamente del Messia, il figlio di Dio. Pero no son solo 300 profecías, es todo el Antiguo Testamento que nos trata de Jesús, el Cristo, el Hijo de Dios. Ma non soltanto sono le profezie, l'Antico Testamento, sino tutta la Bibbia che ci parla di Gesù il Cristo, il figlio di Dio. Todo el Antiguo Testamento, Dios no para de hablar del Mesías, su Hijo. In tutto l'Antico Testamento Dio non smette mai di parlare del Messia, suo figlio. Los sacerdotes, reyes y profetas son figuras del Mesías, Jesús el Cristo. I sacerdoti, re e profeti sono soltanto figure del Messia, Gesù il Cristo. Toda la simbología del Antiguo Testamento habla de Jesús el Cristo, el Hijo de Dios. Tutti i simboli dell'Antico Testamento parlano del figlio di Dio, Gesù il Cristo. Aparentemente el Antiguo Testamento habla de muchos temas, pero en realidad solo habla del Mesías Jesús el Cristo. Apparentemente l'Antico Testamento parla di tanti temi, ma veramente soltanto parla del Messia, Gesù il Cristo. Jesús el Cristo es el tema total del Antiguo Testamento. Gesù il Cristo è il tema totale dell'Antico Testamento. Dios no para de hablar de Jesús el Cristo en todo el Antiguo Testamento. Dio non smette di parlare in tutto l'Antico Testamento di Gesù il Cristo. Todos los profetas hablaron del Mesías Jesús el Cristo. Tutti i profeti hanno parlato del Messia, Gesù il Cristo. Dice que Abraham vio al Mesías y se gozó en su venida. C'è scritto che Abramo ha visto al Messia e si è gozzato nel suo ritorno. Noé testificó del Mesías Jesús el Cristo y preparó un arca que es símbolo del Mesías. Noè ha testimoniato del Messia, Gesù il Cristo, e ha preparato un'arca che simboleggia il Messia. Moisés habló abundantemente del Mesías Jesús el Cristo. Mosè ha parlato abbondantemente del Messia, Gesù il Cristo. El tabernáculo de Moisés y el templo de Salomón son figuras del Mesías Jesús el Cristo. Il tabernacolo di Mosè e il tempio di Salomone sono figura del Messia, Gesù il Cristo. El maná, las ofrendas, los sacrificios, todo habla del Mesías Jesús el Cristo. Il manna, le offerte, i sacrifici, tutto parla del Messia, Gesù il Cristo. El Antiguo Testamento habla absolutamente del Mesías Jesús el Cristo. L'Antico Testamento parla assolutamente del Messia, Gesù il Cristo. El Evangelio del Antiguo Testamento es que el Mesías viene. Il Vangelo dell'Antico Testamento è quello che il Messia verrebbe. Todo en el Antiguo Testamento anuncia la venida del Mesías Jesús el Cristo. Tutto l'Antico Testamento ci annuncia la venuta del Messia, Gesù il Cristo. La buena noticia del Antiguo Testamento es que el Mesías viene a la tierra a resolver los gravísimos problemas del hombre. La buona notizia dell'Antico Testamento è che il Messia verrebbe a risolvere il gravissimo problema dell'uomo. Problemas que nadie puede resolver en la tierra, solamente los puede resolver Dios a través del Mesías. Problemi che nessuno poteva risolvere in questa terra, soltanto lo può risolvere Dio attraverso il Messia. Por eso el Evangelio del Antiguo Testamento trata del Mesías Jesús el Cristo. Perciò il Vangelo dell'Antico Testamento tratta riguardo al Messia, Gesù il Cristo. El Nuevo Testamento nos habla del Mesías que vino y cumplió la obra prometida. E il Nuovo Testamento ci parla del Messia che è venuto e ha compiuto con l'opera promessa. En Juan 20:31 lo expresa de manera muy correcta. E Giovanni 20:31 ci lo espressa di maniera molto precisa. Dice que Dios nos dio la Biblia con un solo objetivo. E dice che Dio ci ha dato le scritture con un solo obiettivo. Que creamos que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios. Affinché crediamo che Gesù è il Cristo, il figlio di Dio. Y para que creyendo de esta manera tengamos vida en su nombre. E affinché credendo possiamo avere la vita nel suo nome. Es que el hombre en Adán murió completamente. È perché l'uomo in Adamo è morto completamente.
Y para cobrar vida solamente lo puede lograr creyendo que Jesús es el Cristo. E per avere la vita soltanto può farlo credendo che Gesù è il Cristo. Cuando creemos que Jesús es el Cristo, entonces se soluciona el problema gravísimo del hombre. Solo quando crediamo che Gesù è il Cristo si soluziona il problema gravissimo dell'uomo. ¿Y cuál es el problema del hombre? E qual è il problema dell'uomo? Que el hombre quedó separado de Dios desde el Edén en Adán. Che l'uomo è rimasto separato da Dio fin dall'Eden in Adamo. ¿Y por qué se separó de Dios? E perché si è separato da Dio? Porque pecó. Perché ha peccato. ¿Y el pecado que cometió cuál fue? E il peccato che ha commesso qual è? Que violó el pacto de Dios. Che ha violato il patto di Dio. ¿Y cuál es el pacto de Dios? E qual è il patto di Dio? Una palabra que Dios le dio de que no comiera de determinado árbol. Una parola che Dio gli ha dato e le ha detto di non mangiare di determinato albero. El pacto de Dios era la palabra que Dios le dio allá en el Edén. Il patto di Dio è la parola che Dio le ha dato nell'Eden. Lo importante no era el árbol, era la palabra que Dios dio. Ma lo importante qui non era l'albero, era la parola che Dio ha dato. Lo que le traía la muerte al hombre no era comer del árbol, sino violar la palabra que Dios dio. Quello che portava alla morte all'uomo non era mangiare dell'albero, se no violare la parola che Dio ha dato. ¿Y por qué era tan grave este pecado? E perché era così grave questo peccato? Porque era un pecado directamente contra Dios. Perché era un peccato direttamente incontro Dio. Dios y su palabra son indivisibles. Dio e la sua parola sono inseparabili. Son uno solo. Sono uno. Y no respetar esta palabra que salió de la boca de Dios era un atentado contra Dios. E non rispettare questa parola che è uscita dalla bocca di Dio significa tentare contro il proprio Dio. Violar este pacto fue lo que le trajo la muerte. Violare questo patto è stato quello che ha causato la morte all'uomo. ¿Y por qué él violó el pacto? E perché l'uomo ha violato il patto? Porque Satanás lo engañó. Perché Satana lo ha ingannato. ¿Y por qué lo engañó Satanás? Ma perché lo ha ingannato Satana? Porque él no se aferró al pacto que Dios le dio. Perché l'uomo non si è afferrato al patto che Dio gli ha dato. No tenía que hacer muchas cosas, Adán. Adamo non doveva fare tante cose, Tenía que aferrarse al pacto de Dios. soltanto doveva afferrarsi al patto di Dio. Él tenía que tener en cuenta este pacto que Dios le dio. Lui doveva tenere in conto questo patto che Dio gli ha dato. Pero Adán y su mujer se descuidaron en lo relacionado al pacto de Dios. Però Adamo e la sua donna hanno trascurato quello che riferisce al patto di Dio. No era hacer muchas cosas lo que tenían que hacer. Loro non dovevano fare tante cose. Lo verdaderamente importante era aferrarse al pacto de Dios. La cosa veramente importante qui era afferrarsi al patto di Dio. Pero ellos se descuidaron en cuanto al pacto de Dios. Però loro hanno trascurato il patto di Dio. Y Satanás aprovechó ese descuido y los hizo violar el pacto. E Satana si è approfittato e li ha fatto violare il patto. Es que Satanás sabía una cosa, Perché Satana sapeva una cosa, que si lograba separar al hombre con Dios, estaba muerto. che se riusciva a separare l'uomo da Dio, l'uomo moriva. Y sabía cómo separarlos, E lui sapeva come separarli, haciendo que el hombre viole el pacto de Dios. facendo che l'uomo violasse il patto di Dio. Al violar el pacto de Dios, el hombre murió. Quando l'uomo viola il patto di Dio è morto, Dios le había dicho, el día que coma de ese árbol te mueres. perché Dio gli aveva detto che il giorno che mangiassi di quell'albero certamente morirai. Y esa muerte era no solamente física, E questa morte non soltanto era fisica, era una muerte que era eterna y significaba la separación eterna con Dios. ma era una morte eterna e significava la separazione eterna da Dio.
Para que el hombre vuelva a cobrar vida, tiene que creer que Jesús es el Cristo. E quindi perché l'uomo possa avere la vita nuovamente, deve credere che Gesù è il Cristo. En Adán toda la raza humana murió. In Adamo tutta la razza umana è morta. Todo ser humano quedó separado de Dios. Ogni essere umano è rimasto separato da Dio. La verdadera muerte es quedar separado de Dios. La vera morte è questa, essere separati da Dio. Morir es perder la vida. Morire significa perdere la vita. Y perder la vida es perder a Dios. E perdere la vita è perdere Dio. Es perder la palabra de Dios. È perdere la parola di Dio. Es perder el verbo de Dios. È perdere il verbo di Dio. Y para que el hombre pueda volverse a encontrar con Dios, solamente es creyendo que Jesús es el Cristo. E la unica maniera che l'uomo si può incontrare nuovamente con Dio è credendo che Gesù è il Cristo. Y eso es lo que nos dice Juan 20:31. Ed è proprio questo quello che ci dice Giovanni 20:31. Que Dios nos dio las sagradas escrituras para que creamos que Jesús es el Cristo. Che Dio ci ha dato le scritture per farci credere che Gesù è il Cristo. Este es el evangelio de manera precisa. Questo è il Vangelo in maniera precisa. El evangelio del Antiguo Testamento es que el Mesías viene a resolver estos problemas del hombre. E il Vangelo dell'Antico Testamento è che il Messia viene a risolvere questi problemi dell'uomo. El problema de Satanás, el problema del pecado y el problema de la separación con Dios. Il problema di Satana, il problema del peccato e il problema della separazione da Dio. Estos son los verdaderos problemas del ser humano. Questi sono i veri problemi dell'essere umano. Aparentemente la humanidad tiene muchos problemas, Apparentemente la umanità ne ha tanti problemi, pero en realidad solo tiene estos problemas. però realmente soltanto ha questi tre problemi. El problema de Satanás, el pecado y la separación con Dios. Il problema di Satana, il peccato e la separazione da Dio. El problema de la humanidad no es económico ni familiar. Il problema dell'umanità non è economico e non è familiare, No es político ni social. non è politico, non è sociale. Es que está separado de Dios. Il problema è che stanno separati da Dio. Y se separó de Dios porque pecó. E si sono separati da Dio perché ha peccato l'uomo. Y pecó porque Satanás lo engañó y lo dominó. Ha peccato perché Satana lo ha ingannato e lo ha dominato. El evangelio del Antiguo Testamento es que el Mesías viene a resolver estos tres problemas de la humanidad. E il Vangelo dell'Antico Testamento è che il Messia viene a risolvere questi tre problemi dell'umanità. Él no vino a morir en una cruz para que yo sea millonario. Lui non è venuto a morire su una croce perché io sia miliardario. Él no vino a morir en una cruz para que yo sea famoso. Lui non è venuto a morire in una croce perché io sia famoso. Él no vino a morir en una cruz y a padecer para que yo tenga un hogar bonito. Lui non è venuto a morire in una croce e a soffrire perché io possa avere una casa bella. Él no vino a morir en una cruz para que yo pueda ser una persona intelectual. Lui non è venuto a morire su una croce perché io possa essere una persona intellettuale. Tampoco para que yo sea un gran deportista. Nemmeno perché io sia un grande sportivo. Él vino a resolver tres problemas del hombre que él no puede resolver. Lui è venuto soltanto a risolvere i tre problemi dell'uomo che l'uomo non può risolvere. No hay hombre en la tierra que pueda resolver el problema de Satanás, el pecado y la separación con Dios. Non c'è nemmeno un uomo nella terra che possa risolvere il problema di Satana, il peccato e la separazione da Dio. Toda la humanidad entera no tiene un método para resolver estos problemas. Tutta la umanità intera non ha nemmeno un metodo che possa risolvere questi problemi. La educación no resuelve este problema. La educazione non risolve questo problema. Podemos ser todos doctores y el problema de Satanás, el pecado y la separación no está resuelto. Possiamo essere tutti dottori, ma comunque il problema del peccato, Satana e la separazione da Dio non è risolto. El dinero no puede resolver estos problemas. I soldi non possono risolvere questi problemi. Todos podemos ser millonarios y el problema de Satanás, pecado y separación no está resuelto.
Tutti possiamo essere miliardari, ma comunque il problema di Satana, il peccato e separazione da Dio non è risolto. La ciencia no puede resolver estos problemas. La scienza non può risolvere questi problemi. Todos podemos llegar a ser profesionales y tener muchos conocimientos, pero el problema de Satanás, el pecado y la separación con Dios no está resuelto. Tutti possiamo essere professionali e avere tanta conoscenza, ma il problema del peccato, Satana e separazione da Dio non è risolto. La religión no puede resolver estos problemas. La religione non può risolvere questi problemi. Podemos ser muy religiosos y orar mucho y ayunar y hacer muchos esfuerzos, y el problema de Satanás, el pecado y la separación con Dios no está resuelto. Possiamo essere molto religiosi e pregare tanto e fare tanto digiuno, ma comunque il problema del peccato, Satana e la separazione da Dio non è risolto. Estos tres problemas solamente los puede resolver Dios. Questi tre problemi soltanto lo può risolvere Dio. Y lo hizo por medio del Mesías, Jesús el Cristo. E lo ha fatto per mezzo del Messia, Gesù il Cristo. El evangelio del Antiguo Testamento es que el Mesías viene a resolver estos tres problemas de la humanidad. Il Vangelo dell'Antico Testamento è che il Messia viene a risolvere questi tre problemi della umanità. Este es el evangelio del Antiguo Testamento. Questo è il Vangelo dell'Antico Testamento. De este evangelio hablaron todos en el Antiguo Testamento. Di questo Vangelo hanno parlato tutti nell'Antico Testamento. Y el Nuevo Testamento nos dice que el Mesías vino y resolvió estos tres problemas. E il Nuovo Testamento ci dice che il Messia è venuto e ha risolto questi tre problemi. Y dice que lo hizo mediante la cruz y la resurrección, E dice che lo ha fatto mediante la croce e la risurrezione, tal como había sido profetizado en el Antiguo Testamento. così come era stato profetizzato nell'Antico Testamento. Él ya lo hizo de manera perfecta, completa y eterna. Lui già lo ha fatto in maniera perfetta, completa ed eterna. Por eso Juan 20:31 dice que la Biblia fue dada para que creamos que Jesús es el Cristo. Ecco perché Giovanni 20:31 ci dice che la Bibbia ci è stata data affinché crediamo che Gesù è il Cristo. Este es el evangelio de toda la Biblia. Questo è il Vangelo di tutta la Bibbia. Pero este es el evangelio que no se conoce y no se predica hoy en la tierra. Ma questo è il Vangelo che non si conosce e non si annuncia oggi nella terra. Esto es muy fácil probarlo. E questo è molto facile provarlo. La radio, la televisión, el internet, ahí está todo y vemos que este no es el mensaje que está saliendo hoy para el mundo. Sulla radio, sulla televisione, sull'internet c'è di tutto e vediamo che questo non è il messaggio che è stato annunciato al mondo. Los predicadores pensamos que el problema de la gente es familiar. Colui che annunciano il messaggio pensano che il problema delle persone è familiare. Pensamos que es social o político o económico. Pensano che è sociale, politico, economico O que es ambiental. o che è ambientale. Y entonces usamos la Biblia para predicar con enfoque a esos temas. E allora usano la Bibbia per annunciare infocati in questi temi. No estamos dando la respuesta de Dios para el problema del mundo. Non stiamo dando la risposta di Dio per il problema del mondo. No se conoce exactamente qué es el evangelio y por eso se está predicando un evangelio o un mensaje diferente alrededor de la tierra. Non si conosce precisamente che cosa è il vero Vangelo ed ecco perché stanno annunciando un Vangelo diverso in tutta la terra. El evangelio es que Jesús es el Cristo. E il Vangelo è che Gesù è il Cristo. ¿Qué significa esto? Cosa significa questo? Significa que Él es el ungido del Padre para resolver estos tres problemas de la humanidad. Significa che Lui è l'unto del Padre per risolvere questi tre problemi dell'umanità. Él es el único que tiene todos los elementos necesarios para resolver este problema del mundo. Lui è l'unico che ha tutti gli elementi necessari per risolvere questi tre problemi nel mondo. Solo Él tiene todo lo necesario, los requisitos para resolver el problema del mundo. Soltanto Lui ha tutto lo necessario, tutti i requisiti per risolvere i problemi del mondo. Él ya lo hizo absolutamente y perfectamente.
Lui già lo ha fatto assolutamente perfettamente. Este es el evangelio de toda la Biblia. E questo è il Vangelo di tutta la Bibbia. El Antiguo Testamento dijo que él venía a resolver el problema. L'Antico Testamento ha detto che lui verrebbe a risolvere il problema. Y el Nuevo Testamento nos dice que él vino y lo resolvió de manera perfecta y eterna. E il Nuovo Testamento ci dice che lui è venuto, lo ha risolto in maniera perfetta ed eterna. Este es el evangelio del Antiguo y el Nuevo Testamento. Questo è il Vangelo dell'Antico e il Nuovo Testamento. La Biblia no vino para que nosotros enseñemos cómo tener hogares bonitos. La Bibbia non ci è stata data per insegnare come avere una casa bella. La Biblia no vino para que nosotros enseñemos cómo ser prósperos financieramente. La Bibbia non ci è stata data per insegnare come essere prosperi finanziariamente. La Biblia vino para que creamos que Jesús es el Cristo. La Bibbia ci è stata data affinché crediamo che Gesù è il Cristo. El objetivo de Dios con la Biblia es uno solo, L'obiettivo di Dio attraverso le scritture è uno solo, que creamos que Jesús es el Cristo. che crediamo che Gesù è il Cristo. ¿Qué significa que Jesús es el Cristo? E che cosa significa che Gesù è il Cristo? Que Él es el que vino del parte de Dios y resolvió el problema de la humanidad en forma perfecta y eterna. Che è colui che è venuto da parte di Dio per risolvere il problema della umanità perfetta ed eterna. Este es el evangelio de toda la Biblia. Questo è il Vangelo di tutta la Bibbia. Pero este es el evangelio que no se está predicando en la tierra. Ma questo è il Vangelo che non si sta annunciando nella terra. Los pastores están usando la Biblia para predicar sobre amor, dones, prosperidad, carácter y muchas otras cosas. I pastori stanno usando la Bibbia per predicare riguardo amori, doni, carattere e tante altre cose. Pero no están predicando el único mensaje por el cual Dios dio la Biblia. Ma non stanno annunciando l'unico messaggio per il quale Dio ci ha dato la Bibbia. Dios dio la Biblia con un solo objetivo, Dio ci ha dato la Bibbia con un solo obiettivo, no dos objetivos, non due obiettivi, un solo objetivo, un solo obiettivo, que creamos que Jesús es el Cristo. che crediamo che Gesù è il Cristo. Y para creer que Jesús es el Cristo hay que predicar este mensaje. E per credere che Gesù è il Cristo dobbiamo annunciare questo messaggio. Que Jesús el Cristo vino y resolvió el problema de la humanidad en forma completa y eterna. Che Gesù il Cristo è venuto e ha risolto il problema della umanità completa ed eternamente. Jesús el Cristo es la respuesta perfecta de Dios para resolver el problema de la humanidad. Gesù il Cristo è la risposta perfetta di Dio per risolvere il problema della umanità. Y ya lo hizo mediante la cruz y la resurrección. E lo ha fatto già tramite la croce e la risurrezione. Este es el evangelio que Dios anhela que se testifique en toda la tierra. E questo è il Vangelo che il Dio anela che sia testificato in tutta la terra. La Biblia vino con un solo objetivo, Perché la Bibbia è venuta con un solo obiettivo, que creamos que Jesús es el Cristo. che crediamo che Gesù è il Cristo. Y después de creer que Jesús es el Cristo, entonces que testifiquemos que Jesús es el Cristo. E dopo aver creduto che Gesù è il Cristo, quindi testifichiamo che Gesù è il Cristo. Jesús el Cristo mandó a sus discípulos a predicar el evangelio. Gesù il Cristo ha inviato ai suoi discepoli a annunciare questo Vangelo. No mandó a predicar economía. Non ha inviato ai suoi discepoli a annunciare economia. No mandó a predicar mensajes de superación personal. Non li ha inviato a annunciare messaggio di superazione personale. No mandó a predicar acerca de prosperidad financiera. Non li ha inviati a annunciare riguardo a prosperità finanziaria. Él mandó a predicar el evangelio. Lui ha inviato a annunciare il Vangelo. Y el evangelio es que Jesús es el Cristo. E il Vangelo è che Gesù è il Cristo. Y este contenido abarca todos los 66 libros de la Biblia. E questo contenuto ci sta in tutti i 66 libri della Bibbia. Por estas razones que todos los apóstoles predicaron únicamente que Jesús es el Cristo.
Per questa ragione tutti gli apostoli hanno soltanto annunciato che Gesù è il Cristo. Podemos verlo en el libro de los Hechos, el capítulo 2, 36. Possiamo trovarlo nel libro di Atti, capitolo 2, versetto 36. Atti, capitolo 2, versetto 36. Sappia dunque con certezza tutta la casa di Israele che Dio ha costituito Signore e Cristo, quel Gesù che voi avete crocifisso. Este es el mensaje de Pedro en Jerusalén el día de Pentecostés. Questo è il messaggio di Pietro in Gerusalemme il giorno di Pentecoste. ¿Y qué fue lo que él predicó? E che cosa lui ha predicato? Él predicó que Jesús es el Cristo. Lui ha predicato che Gesù è il Cristo. Era muy difícil dar este mensaje ese día. Era molto difficile dare questo messaggio proprio questo giorno. Pero eso fue lo que Pedro predicó ante una multitud de personas de unas 15 naciones. Però questo è quello che Dio ha annunciato davanti a una moltitudine di persone di 15 nazioni. Pedro predicó que Jesús es el Cristo Pedro ha annunciato che Gesù è il Cristo. y dijo que debían saberlo de manera ciertísima. E ha detto che dovevano saperlo certissimamente. En Hechos capítulo 5, versículo 42 podemos ver también. In Atti capitolo 5 versetto 42, Atti capitolo 5 versetto 42 possiamo anche vederlo. E ogni giorno nel tempio e per le case non cessavano di insegnare e di portare il lieto messaggio che Gesù è il Cristo. En esta escritura vemos un resumen del trabajo de los apóstoles y la iglesia del primer siglo. In questa scrittura vediamo un riassunto del lavoro degli apostoli della Chiesa del primo secolo. Todos los días en el templo y por las casas no paraban de predicar y enseñar que Jesús es el Cristo. Ogni giorno nel tempio e per le case non cessavano di insegnare e predicare che Gesù è il Cristo. Sea que predique o sea que enseñe, el mensaje es uno solo. Sia che predichi, sia che insegni, il messaggio è uno solo. Que Jesús es el Cristo. Ed è che Gesù è il Cristo. Sea en el templo o sea en la casa, el mensaje es uno solo. Sia nel tempio o sia nella casa, il messaggio è uno solo. Que Jesús es el Cristo. Che Gesù è il Cristo. Es que este es el mensaje que Dios quiere que se predique y el que la gente necesita. Ed è perché questo è il messaggio che Dio vuole che sia annunciato e quello che la gente ha bisogno. Los apóstoles entendieron esta gracia de Dios y por eso predicaron todos los días que Jesús es el Cristo. Gli apostoli hanno capito questa grazia di Dio ed ecco perché hanno annunciato tutti i giorni soltanto che Gesù è il Cristo. ¿Sería que los apóstoles no sabían más? Sarebbe che gli apostoli non sapevano niente altro? Claro que sabían muchas cosas. Certo che sapevano tante cose. Pero les fue revelado que el mensaje de la Biblia, el Evangelio, es que Jesús es el Cristo. Però gli è stato rivelato che l'unico messaggio della Bibbia è che Gesù è il Cristo. Hemos pensado que el Evangelio es simple, que es bajo, que es fundamental, pero no es así. Abbiamo tante volte pensato che il Vangelo è semplice, che non è fondamentale, ma non è così. El Evangelio es muy grueso, es muy grande, muy alto, muy profundo. Il Vangelo è molto grande, molto alto, molto profondo. Se trata del Hijo de Dios, Jesús el Cristo. Perché si tratta del Figlio di Dio, Gesù il Cristo. Por eso Pablo oraba pidiendo que les fuera revelado a los discípulos la profundidad de este Evangelio. Perciò Paolo pregava che gli fosse rivelata a tutti i discepoli la profondità di questo Vangelo. El Evangelio es muy grande, muy profundo, muy alto y muy largo. Il Vangelo è molto alto, molto largo, molto alto e molto profondo. Para explicarnos el Evangelio, Dios necesitó hacer escribir 66 libros. Per spiegarci bene il Vangelo, Dio ha dovuto scrivere 66 libri. La Biblia. La Bibbia. El Evangelio no es simple.
Il Vangelo non è semplice, no es bajo, non è basso, no es fundamental, non è fondamentale, no es sencillo, non è semplice, es supremamente grande. è supremamente grande. Pablo conoció más que cualquier otro la profundidad del evangelio. L'Apostolo Paolo ha conosciuto più che qualunque altra persona la profondità del Vangelo, Pero dijo que no había llegado al fondo del evangelio. però lui stesso ha detto che non è arrivato al fondo del Vangelo. El evangelio es muy grande. Il Vangelo è molto grande. Y por eso los apóstoles todos los días predicaron únicamente que Jesús es el Cristo. Ed ecco perché gli apostoli tutti i giorni hanno soltanto annunciato che Gesù è il Cristo. Es que este es el mensaje que tiene relación con el problema del ser humano. Ed è perché questo è il messaggio che ha relazione con il problema dell'essere umano. Es el mensaje que le dice al hombre que su problema ya fue resuelto por Jesús el Cristo mediante la cruz y la resurrección. È il messaggio che gli dice all'uomo che il suo problema è stato già risolto attraverso la croce e la risurrezione per Gesù il Cristo. No es que lo va a resolver, es que ya lo hizo de manera perfecta y eterna. Non è che lo risolverà, è che già è stato fatto in maniera perfetta ed eterna. Este es el evangelio que el cristianismo no conoce. Questo è il Vangelo che il cristianesimo non conosce. ¿A qué vienen los cristianos a los templos, a las iglesias? E a che cosa vengono i cristiani ai templi, alle chiese? A resolver problemas. A risolvere problemi. ¿Y qué es lo que hacen los pastores? E che cosa fanno i pastori? Resolviéndole problemas a los creyentes. Risolvono i problemi ai credenti. ¿Y por qué viven así pastores y creyentes? E perché vivono così pastori e credenti? Porque no creen que Jesús es el Cristo. Perché non credono che Gesù è il Cristo. No conocen el evangelio. Non conoscono il Vangelo. No predican el evangelio. Non annunciano il Vangelo. Y por eso hay una ignorancia total del evangelio en el cristianismo en todas sus vertientes. Ed ecco perché c'è un'ignoranza grandissima nel cristianesimo del Vangelo. De todas las vertientes del cristianismo. Di tutte le vertenti del cristianesimo. Es fácil probarlo. È molto facile provarlo. La radio, la televisión, el internet, ahí está todo. No se está dando el evangelio. Nella radio, nella televisione, sull'internet vediamo che c'è di tutto tranne il Vangelo. El evangelio no se está dando en el mundo, no se está dando la respuesta de Dios para el mundo. Il Vangelo non si sta annunciando nel mondo, non si sta annunciando la risposta di Dio per il mondo. Y por eso el cristianismo anda de un lado a otro buscando respuestas. E perciò i cristiani stanno girando da un lato all'altro cercando risposta. Y pidiéndole a Dios que resuelva. E chiedendo a Dio che risolva. Pero él ya resolvió. Però lui ha già risolto. ¿Qué más piden que resuelva? Che altro vuoi chiedere che risolva? Tienen que creer que Jesús es el Cristo. Dovete soltanto adesso credere che Gesù è il Tienen Cristo. que oír la voz de Dios. Dovete ascoltare la voce di Dio. Tienen que creer que él ya lo hizo. Dovete credere che lui già lo ha fatto. No creer este evangelio es la blasfemia. Non credere questo Vangelo è una blasfema. No creer este evangelio es negar la cruz y la resurrección. Non credere questo Vangelo significa negare la croce e la risurrezione. Es negar la obra de Jesús el Cristo. Significa negare la opera di Gesù il Cristo. Esto es gravísimo. Questo è gravissimo. Esto es gravísimo. Questo è gravissimo. Esto es gravísimo. Questo è gravissimo. Este pecado está siendo puesto en la cara de todos los pastores y todos los ministros alrededor de la tierra. Questo peccato è davanti alla faccia di tutti i pastori e tutti i ministri in tutta la terra. Abandonaron el evangelio. Perché hanno abbandonato il Vangelo. Y agarraron sus propios pensamientos. E hanno preso i suoi propri pensieri. Y están hablando de lo que les parece a ellos. E stanno parlando riguardo a tutto quello che gli pare a loro. No están dando el evangelio al mundo, la respuesta de Dios. Ma non stanno dando il Vangelo al mondo, la risposta di Dio.
Por eso ellos predicaron todos los días que Jesús es el Cristo. Ecco perché gli apostoli hanno annunciato tutti i giorni che Gesù è il Cristo. Este es el mensaje que dice que Jesús el Cristo ya resolvió el problema del mundo mediante la cruz y la resurrección. Perché questo è il messaggio che dice che Gesù il Cristo ha già risolto il problema del mondo mediante la croce e la risurrezione. La obra de la cruz no es carente. La opera della croce non è carente. La obra de la cruz es perfecta. La opera della croce è perfetta. Nada quedó por fuera de la cruz. Nulla è rimasto fuori della croce. Todo fue resuelto en la cruz de manera perfecta y eterna. Tutto è stato risolto nella croce in maniera perfetta ed eterna. Él gritó en la cruz, consumado es. Lui ha urlato dalla croce, è compiuto. Todo está resuelto. Tutto è risolto. Todo es todo. Tutto è tutto. Pero este evangelio no se conoce ni se predica. Ma questo Vangelo non si conosce, nemmeno si predica. Por eso pastores y creyentes viven en un laberinto y nunca salen de ahí. Ecco perché i pastori e i credenti vivono in un labirinto e non escono da lì. Porque no creen que Jesús es el Cristo. Perché non credono questo Vangelo che Gesù è il Cristo. Este mensaje es necesario para toda la tierra. Es el mensaje que Dios anhela que se predique en todo el mundo rápidamente. Questo è il messaggio del quale ha bisogno tutta la terra, è il messaggio che Dio anela che sia predicato velocemente. Los apóstoles entendieron esto y por eso Hechos 5:42 lo expresa muy bien. Gli apostoli hanno capito questo ed ecco perché Atti 5:42 lo espressa molto bene. En Hechos 9:22 podemos ver algo más. E in Atti 9:22 possiamo vedere altro. Atti capitolo 9 versetto 22. Ma Saulo si fortificava sempre di più e confondeva i giudei residenti a Damasco, dimostrando che Gesù è il Cristo. Pablo está recién convertido. Qui vediamo un Paolo che è recién converso. Él odiaba esta fe de creer que Jesús es el Cristo. Lui odiava questa fede di credere che Gesù è il Cristo Y la perseguía y la castigaba. e perseguitava e castigava questi che credevano. Pero en el camino a Damasco le fue revelado que Jesús es el Cristo. Ma via Damasco gli è stato rivelato che Gesù è il Cristo. Y ahora él en Damasco predica que Jesús es el Cristo. E adesso lui lì a Damasco predica che Gesù è il Cristo. Es que este es el evangelio que predicaron todos los apóstoles. Ed è perché questo è il Vangelo che hanno annunciato tutti gli apostoli. Por medio de las sagradas escrituras, Pablo testifica recién convertido que Jesús es el Cristo. Per mezzo delle scritture Paolo testifica appena converso che Gesù è il Cristo. Es que él se percató que Jesús sí es el Cristo y que esta es la respuesta de Dios para el mundo. È perché lui ha visto che Gesù sì è il Cristo e che solo lui è la risposta di Dio per il mondo. Ahora Pablo cambió su mensaje y predica que Jesús es el Cristo. Adesso Paolo ha cambiato il suo messaggio ed ecco che annuncia che Gesù è il Cristo. Y desde este punto hasta su muerte solo predicó que Jesús es el Cristo. E a partire da questo punto fino alla sua morte ha soltanto predicato che Gesù è il Cristo. Nos faltaría tiempo para mostrar todo esto en la Biblia. Ci mancherebbe tempo per mostrare tutto questo attraverso la Bibbia. Pero veamos Hechos 17, 2 y 3. Ma vediamo nel libro di Atti, capitolo 17, versetto 2 e 3. Atti, capitolo 17, versetto 2 e 3. E Paolo, come era sua consuetudine, entrò da loro e per 3 sabati tenne loro ragionamenti tratti dalle scritture e spiegando e dimostrando che il Cristo doveva soffrire e risuscitare dai morti. E il Cristo, egli diceva, è quel Gesù che io vi annuncio. Entre Hechos 9 y Hechos 17 han pasado de 15 a 20 años de ministerio del apóstol Pablo. Fra l'atto Atti 9 e Atti 17 sono passati, repita pastor?
de 15 a 20 años de ministerio del apóstol Pablo. Sono passati da 15 a 20 anni di ministero dell'Apostolo Paolo, Pero el mensaje no ha cambiado. ma il messaggio suo non ha cambiato. Sigue predicando que Jesús es el Cristo. Continua annunciando che Gesù è il Cristo. No predica otro mensaje. Non annuncia un altro messaggio. Él solo predica que Jesús es el Cristo. Lui ha soltanto predicato che Gesù è il Cristo. Durante 20 años, Pablo ha predicado consistentemente que Jesús es el Cristo. Per 20 anni Paolo ha annunciato consistentemente che Gesù è il Cristo. Este es el evangelio del reino de los cielos. Ed è perché questo è il Vangelo del Regno dei Cieli. Que Jesús es el Cristo, que ya lo resolvió todo mediante la cruz y la resurrección. Che Gesù è il Cristo che ha già risolto tutto attraverso la croce e la risurrezione. Este es el evangelio que Dios anhela que hoy se escuche por toda la tierra. Ed è questo il Vangelo che Dio anela che oggi sia annunciato in tutta la terra. ¿Y cómo predica Pablo este mensaje? E come annuncia Paolo questo messaggio? Por medio de las sagradas escrituras. Per mezzo delle Sacre Scritture. Es que en Juan 20:31 vimos que para eso vino la Biblia. Perché Giovanni 20:31 ci ha fatto vedere che per questo ci è stata data la Bibbia. Pablo predicaba que Jesús es el Cristo por medio de las sagradas escrituras. Paolo annunciava che Gesù è il Cristo per mezzo delle Sacre Scritture. Y las sagradas escrituras es el Antiguo Testamento en ese momento. E le Sacre Scritture era l'Antico Testamento in quel momento. Por medio del Antiguo Testamento, Pablo predica que Jesús es el Cristo. E per mezzo dell'Antico Testamento in quel momento Paolo annunciava che Gesù è il Cristo. El evangelio no es algo abstracto. Il Vangelo non è qualcosa di astratto. Es algo que se puede demostrar, se puede declamar, se puede proclamar, se puede expresar por medio de las sagradas escrituras. È qualcosa che si può dimostrare, si può proclamare, si può testificare per mezzo delle Sacre Scritture. Por medio de las sagradas escrituras, Pablo demuestra que Jesús es el Cristo. E per mezzo delle Sacre Scritture Paolo ha dimostrato che Gesù è il Cristo. En Hechos capítulo 18, versículo 5, vemos algo importante también. In Atti capitolo 18, versetto 5, pastor? 5. Atti capitolo 18, versetto 5, vediamo di qualcosa molto importante. Quando poi Sila e Timoteo giunsero dalla Macedonia, Paolo si dedicò completamente alla parola, testimoniando ai giudei che Gesù era il Cristo. Pablo sigue testificando que Jesús es el Cristo. Paolo continua testificando che Gesù è il Cristo. Dice que estaba entregado por entero a la predicación de la palabra. E dice chiaramente che lui stava dedicato completamente alla predicazione della parola. Y la palabra de Dios es que Jesús es el Cristo. E la parola di Dio è che Gesù è il Cristo. Este es el evangelio de Dios para la tierra. Ed è anche questo il Vangelo di Dio per la terra. La palabra de Dios no son los mensajes motivacionales y mercantilistas que hoy están por toda la tierra. La parola di Dio non sono i messaggi motivazionali e mercantilisti che oggi inondano la terra. No son los mensajes teológicos y escatológicos que hoy llenan la tierra. Non sono i messaggi teologici e escatologici che oggi, di quale oggi è piena la terra. La palabra de Dios es que Jesús es el Cristo. La parola di Dio è che Gesù è il Cristo. Pablo predicó consistentemente que Jesús es el Cristo. Paolo ha annunciato insistentemente che Gesù è il Cristo. Este es el evangelio de la Biblia. Questo è il Vangelo della Bibbia. Este es el evangelio de Dios para toda la tierra. Questo è il Vangelo di Dio per tutta la terra. La gente debe conocer este evangelio que Jesús es el Cristo. Le persone devono conoscere questo Vangelo, che Gesù è il Cristo. Todo el que crea este evangelio es salvo. Tutti coloro che credano questo Vangelo sono salvi. Este es el mensaje único de todos los 66 libros de la Biblia.
Perché questo è l'unico messaggio di tutti i 66 libri della Bibbia. La Biblia solo trata de Jesús el Cristo. La Bibbia solo tratta di Gesù il Cristo. En Hechos capítulo 18, versículo 28 podemos ver. In Atti capitolo 18, versetto 28 possiamo vedere. Atti capitolo 18, versetto 28. Perché con gran vigore confutava pubblicamente i giudei, dimostrando con le scritture che Gesù è il Cristo. Aquí ya no es Pedro, ni Pablo, ni Juan. Qui non è più Pietro, né Paolo, né Giovanni. Aquí es Apolos. Qui sta parlando di Apollo. Y otra persona importante en la evangelización mundial de esa época. Era un'altra persona importante nella evangelizzazione mondiale a quei tempi. Apolos era un judío que vivía en Alejandría. Apollo era un giudeo che viveva a Alessandria. La Biblia habla muy bien de este judío. La Bibbia parla molto bene di questo giudeo, Pero dice que no conocía el evangelio. ma dice che non conosceva il Vangelo. Era un gran teólogo, pero no conocía el evangelio. Era un grande teologo, ma non conosceva il Vangelo. Pero Aquila y Priscila le ayudaron a conocer más exactamente el camino de Dios. Ma Aquila e Priscilla lo hanno aiutato a conoscere più precisamente le vie di Dio. Es que Priscila y Aquila eran parte del equipo de evangelismo mundial del apóstol Pablo. E questo Priscilla e Aquila erano parte dell'evangelismo mondiale dell'Apostolo Paolo. Ellos conocían el evangelio precisamente. Loro conoscevano il Vangelo precisamente. Cuando ellos escucharon hablar a este teólogo que venía de Alejandría, se dieron cuenta que no conocía el evangelio. Ma quando loro hanno ascoltato parlare a questo teologo che veniva dall'Alessandria, loro si sono resi conto che lui non conosceva il Vangelo. Conocía muy bien la Biblia, pero no conocía el evangelio. Lui conosceva molto bene la Bibbia, ma non conosceva il Vangelo. La tierra está llena de Biblias y de predicadores, La terra è piena di Bibbie e di predicatori, pero no conocen el evangelio los creyentes. ma i credenti non conoscono il Vangelo. No es suficiente tener la Biblia y ser elocuente para predicar la Biblia. Non è sufficiente essere molto eloquente e avere la Bibbia per annunciare la Bibbia. Hay que conocer el evangelio de la Biblia para poder predicar el evangelio de la Biblia. Bisogna conoscere il Vangelo della Bibbia per poter annunciare il Vangelo della Bibbia. El evangelio de la Biblia trata de Jesús el Cristo, el Hijo de Dios. Il Vangelo della Bibbia tratta riguardo a Gesù il Cristo, il Figlio di Dio. Todo lo que conforma la Biblia habla de Jesús el Cristo. Tutto quanto che ci sta nella Bibbia parla di Gesù il Cristo. Este es el evangelio que el mundo necesita escuchar hoy. Ed è questo il Vangelo che il mondo ha bisogno di ascoltare oggi. Apolos recibió gracia de Dios para conocer y creer el evangelio. Apollo ha ricevuto la grazia di Dio per conoscere e credere nel Vangelo. En el versículo 28 dice que Apolos cambiò su mensaje. E nel versetto 28 ci dice chiaramente che Apollo ha cambiato il suo messaggio. Ahora predica que Jesús es el Cristo. Adesso annuncia che Gesù è il Cristo. Y lo demuestra por medio de las Sagradas Escrituras, o sea, el Antiguo Testamento. E lo dimostra per mezzo delle Sacre Scritture, cioè a quei tempi l'Antico Testamento. Dice que luego él siguió a otras regiones y fue de gran provecho para todos los creyentes. E dice che dopo lui è andato a altre regioni e è stato di molto profitto per tanti credenti. ¿Y por qué fue de gran provecho? E per cosa è stato di grande profitto? Porque con gran vehemencia testificaba y refutaba públicamente que Jesús es el Cristo. Perché vigorosamente testificava che, dimostrando per le scritture che Gesù è il Cristo. Es que este es el mensaje que aprovecha a los creyentes. E perché questo è il messaggio che è il bene per i credenti. Es que creyendo que Jesús es el Cristo es que cobramos vida, según Juan 20:31. Perché soltanto credendo che Gesù è il Cristo possiamo avere la vita, come dice Giovanni 20:31. Es que no cobramos vida orando y ayunando muchos días.
E che non possiamo avere la vita pregando e digiunando tanti giorni. Es que no cobramos vida haciendo grandes esfuerzos. E che non possiamo avere la vita facendo grandi sforzi. Es creyendo que Jesús es el Cristo, como dice la Escritura. Ma soltanto credendo che Gesù è il Cristo, come dice la Scrittura. Así cobramos vida, volvemos a la vida, volvemos a estar con Dios. Così abbiamo la vita, torniamo a vita, cioè, stiamo un'altra volta con Dio. Es que en Adán todo hombre murió y por medio de creer que Jesús es el Cristo, podemos cobrar vida, volvemos a Dios. Ed è perché in Adamo tutta la razza umana è morta, ma soltanto credendo che Gesù è il Cristo possiamo avere la vita, vuol dire che possiamo stare con Dio. No nos encontramos con Dios orando y ayunando y leyendo mucho la Biblia. No ci incontriamo con Dio pregando, digiunando e leggendo tanto la Bibbia, Es creyendo que Jesús es el Cristo. ma soltanto credendo che Gesù è il Cristo. Jesús el Cristo dijo a los judíos, ustedes escudriñan las escrituras porque piensan que así tendrán la vida eterna. Lo stesso Gesù il Cristo ha detto ai giudei che loro leggevano le scritture perché pensavano che così potevano avere la vita eterna. Así no se consigue la vida eterna. Ma così non si può avere la vita eterna. Tenemos que creer que Jesús es el Cristo. Dobbiamo credere che Gesù è il Cristo. Creer en aquel de quien dan testimonio las escrituras. Credere in colui de cui dà testimonio la scrittura. Entonces por eso Apolos se percató de que Jesús es el Cristo y este es el evangelio y su mensaje cambió. E quindi Apollo ha percepito che questo è il Vangelo, che Gesù è il Cristo e allora il suo messaggio è cambiato. Desde ese punto en adelante Apolo solo predicó que Jesús es el Cristo. E da quel momento in avanti Apollo ha soltanto annunciato che Gesù è il Cristo. Este es el evangelio de toda la Biblia. Perché questo è il Vangelo di tutta la Bibbia. ¿Qué significa que Jesús es el Cristo? E che cosa significa che Gesù è il Cristo? Que Él es el ungido del Padre que vino y resolvió todos los problemas del ser humano de manera perfecta, completa y eterna. Che lui è l'unto dal Padre che è venuto per risolvere tutti i problemi dell'essere umano in maniera completa, perfetta ed eterna. Ya lo hizo. Lui ha fatto già, Los creyentes no tienen este evangelio. ma i credenti non hanno questo Vangelo. Los creyentes no tienen esta fe. I credenti non hanno questa fede. Vuelvo y les digo, ¿a qué vienen los creyentes a los templos, a las iglesias? Ripeto un'altra volta, a che cosa vengono i credenti ai tempi e alle chiese? A que les resuelvan problemas. A che le risolvano i problemi. Les dije que he pastoreado más de 40 años. Vi avevo detto prima che io sono stato pastore più di 40 anni. Conozco este oficio como mi mano. Conosco questo ufficio come la mia mano. Vienen a resolver problemas los creyentes todas las veces. I credenti vengono a risolvere i problemi ogni volta. ¿Y qué es lo que hacen los pastores en todo el mundo? E che cosa fanno i pastori in tutto il mondo? Resolviéndole problemas a los creyentes. Risolvendo problemi ai credenti. Les ponen las manos, los soplan, los escupen, los tiran al piso, hacen muchas cosas. Li impongono le mani, li soffiano, li spingono, li fanno cadere per terra, fanno tante cose. Pero los problemas nunca se acaban de resolver. Ma i problemi non si risolvono. Y mueren de viejos los pastores y los creyentes en las iglesias y no resolvieron nada. E muoiono di vecchiaia i credenti, i pastori dentro le chiese, ma non hanno risolto nulla. Nunca conocieron el evangelio. Perché mai hanno conosciuto il Vangelo. Nunca entendieron el evangelio ni lo creyeron. Non hanno mai capito il Vangelo, non hanno mai creduto. Es que el evangelio es que ya todo fue resuelto por Jesús el Cristo mediante la cruz y la resurrección. È perché il Vangelo è che tutto è stato risolto per Gesù, che è il Cristo, per mezzo della croce e la risurrezione. Él dijo, consumado es. Lui ha detto, tutto è compiuto. ¿Y qué fue lo que fue consumado en el madero? E che cosa è stato compiuto nella croce? Los problemas que él venía a resolver a la tierra. I problemi che lui è venuto a risolvere sulla terra. El problema de Satanás, el pecado y la separación con Dios.
il problema di Satana è il peccato e la separazione da Dio. Y esto lo podemos demostrar ampliamente en la Biblia, pero se necesita mucho tiempo. E questo lo possiamo dimostrare precisamente attraverso le scritture, ma abbiamo bisogno di molto tempo. No es que lo va a resolver, es que ya lo hizo. Non è che lui lo deve risolvere, è che lo ha già fatto. Pero los creyentes siguen pidiendo a Dios que resuelva, que resuelva, que resuelva. Ma i credenti continuano chiedendo a Dio che risolva, che risolva, che risolva. Pero Dios ya resolvió. Ma Dio ha già risolto. Ya lo hizo perfectamente y eternamente. Lo ha già fatto eternamente, perfettamente. La cruz no es carente. La croce non è carente. Él no va a volver a la cruz. Lui non ritornerà alla croce. Él ya lo hizo. Lui lo ha già fatto. Este es el evangelio de la Biblia. Lui è il Vangelo della Bibbia. Pero este evangelio no se conoce en la tierra. Ma questo Vangelo non si conosce sulla terra. Este evangelio se ha perdido desde hace muchos siglos. Questo Vangelo si è perso ma da tanti secoli fa. Desde los días del apóstol Pablo ya el evangelio se había perdido en muchas iglesias. Dai giorni dell'Apostolo Paolo già il Vangelo si aveva perso in tante chiese. Los Gálatas en Corinto, todas las cartas del apóstol Pablo son cartas a iglesias caídas, iglesias fracasadas, iglesias que habían perdido el evangelio. I Galati, i Corinzi sono tutte lettere dell'Apostolo Paolo a queste chiese che sono cadute, che hanno perso il Vangelo. Esas son las cartas apostólicas. Queste sono le lettere apostoliche. La reforma del siglo XVI no restauró el evangelio. La riforma del secolo XVI non ha restaurato il Vangelo. Durante siglos el evangelio ha estado oculto en la tierra. Durante secoli il Vangelo è stato nascosto nella terra. Yo me percaté hace un poco más de 5 años de este evangelio de la Biblia y sentí pena y vergüenza ante Dios de lo que había predicado tantos años con la Biblia. Io poco più di 5 anni fa mi sono reso conto di questo Vangelo e ho sentito vergogna davanti a Dio di che cosa avevo annunciato con la Bibbia in mano del Vangelo della Bibbia. Y claro que teníamos más de 500 congregaciones. E certo che avevamo più di 500 congregazioni. Y teníamos seminarios teológicos. E facevamo seminari teologici. Y algunas congregaciones muy grandes. E tante congregazioni molto grandi. Pero no teníamos el evangelio. Ma non avevamo il Vangelo. Yo no predicaba que Jesús es el Cristo. Io non annunciavo che Gesù è il Cristo. Hay pastores que codifican sus mensajes. Ci sono pastori che codificano i suoi messaggi. Yo soy uno de ellos que hice mucho tiempo esas cosas. Io sono uno di quelli che ho fatto per tanto tempo quelle cose. Y me dio vergüenza revisar los mensajes de los últimos 10 años de predicación. E mi sono vergognato quando ho visto gli ultimi 10 anni di predicazione che ho fatto. Yo no prediqué que Jesús es el Cristo. Io non ho predicato che Gesù è il Yo Cristo. enseñé que Jesús es el Cristo. Io non ho insegnato che Gesù è il Cristo. Yo no testifiqué que Jesús es el Cristo. Io non ho testificato che Gesù è il Cristo. Yo nombraba a Cristo, a Jesús y a Jesucristo, pero no predicaba que Jesús es el Cristo. Io nominavo a Cristo, a Gesù e a Gesù Cristo, ma non annunciavo che Gesù era il Cristo. Yo no creía que Jesús es el Cristo. Perché io non credevo che Gesù era il Cristo. Todos los domingos estaba resolviéndole problemas a los creyentes y en semana también. Ogni domenica e ogni settimana stavo risolvendo problemi ai credenti. Es que no creíamos que Jesús es el Cristo. E perché non credevamo che Gesù è il Cristo. Es que no conocíamos este evangelio de la Biblia. Perché non conoscevamo questo Vangelo della Bibbia. Y así están todos los pastores de la tierra. E così stanno tutti i pastori della terra. Todas las religiones del mundo están sin este evangelio. Tutte le religioni del mondo stanno senza questo Vangelo. El evangelio de la Biblia es que Jesús es el Cristo. Il Vangelo della Bibbia è che Gesù è il Cristo. Y este evangelio es profundo, alto, largo y ancho. Questo Vangelo è profondo, alto, lungo e grande. No nos alcanza la vida para poder enseñar y predicar este evangelio en su totalidad.
Non ci basta la vita per poter insegnare e annunciare questo Vangelo nella sua totalità. Vamos a ver unos últimos versículos y vamos concluyendo. Primera de Juan 5:1. Andiamo a vedere qualche altro versetto e adesso stiamo quasi per finire. Andiamo a leggere prima Giovanni 5:1. Prima Giovanni capitolo 5 versetto 1. Chiunque crede che Gesù è il Cristo è nato da Dio e chiunque ama colui che ha generato ama anche chi è stato da lui generato. En Juan 20:31 el apóstol Juan dice que hay que creer que Jesús es el Cristo para tener vida. In Giovanni 20:31 l'apostolo Giovanni ci dice che dobbiamo credere che Gesù è il Cristo per poter avere la vita. Y en Primera de Juan dice que el que cree que Jesús es el Cristo es nacido de Dios. E in prima Giovanni 5:1 dice che chi crede che Gesù è il Cristo è nato da Dio. O sea, es un hijo de Dios. Cioè è un figlio di Dio. No podemos ser hijos de Dios sin creer que Jesús es el Cristo. Non possiamo essere figli di Dio senza credere che Gesù è il Cristo. Podemos decir que somos hijos de Dios, pero solo es hijo de Dios el que cree que Jesús es el Cristo. Possiamo dire che siamo figli di Dio, ma veramente soltanto è figlio di Dio colui che crede che Gesù è il Cristo. Para ser hijo de Dios, para ser pueblo de Dios, tenemos que creer que Jesús es el Cristo. Este es el testimonio de la Escritura. Per poter essere figli di Dio, per essere popolo di Dio, dobbiamo credere che Gesù è il Cristo, perché questo è il testimonio delle scritture. Este es el evangelio para toda la tierra, Questo è il Vangelo per tutta la terra, para todas las naciones. per tutte le nazioni. No hay dos evangelios, hay uno solo. Non ci sono due Vangeli, c'è uno solo. No hay cuatro evangelios como enseña la teología, hay un solo evangelio. Non ci sono quattro Vangeli come insegna la teologia, c'è un solo Vangelo. Un evangelio que va de Génesis hasta Apocalipsis. Un Vangelo che va dal Genesi fino all'Apocalisse Y se trata de Jesús el Cristo. e tratta di Gesù che è il Cristo. Para ser hijo de Dios, para nacer en Dios, hay que creer que Jesús es el Cristo. Per essere figlio di Dio, per nascere da Dio, dobbiamo credere che Gesù è il Cristo. No basta hacer una oración de aceptación en algún momento de la vida. Non basta fare una orazione di accettazione in qualche momento della nostra vita. Hay que creer que Jesús es el Cristo precisamente. Bisogna credere che Gesù è il Cristo precisamente. Cualquiera puede decir que es hijo de Dios, pero la Escritura tiene el criterio para los que son hijos de Dios. Qualunque persona può dire che è figlia di Dio, ma le scritture hanno il criterio preciso di come si può essere figlio di Dio. El estándar de la Biblia para que podamos ser hijos de Dios es creer que Jesús es el Cristo. E l'unico standard della Bibbia per il quale possiamo essere figli di Dio è credendo che Gesù è il Cristo. Solamente creyendo que Jesús es el Cristo de manera precisa, exacta, somos hijos de Dios. Soltanto credendo in maniera precisa e esattamente che Gesù è il Cristo, solo così siamo figli di Dio. El evangelio es exacto, Il Vangelo è esatto, es perfecto, è perfetto, es grande, es eterno. è grande ed eterno. Y dice que creyendo que Jesús es el Cristo, yo soy hijo de Dios. E dice chiaramente che soltanto credendo che Gesù è il Cristo, io sono figlio di Dio. Este es el evangelio de la Biblia. Ed è questo il Vangelo della Bibbia. En Juan 2:22, el apóstol Juan es un poco severo. In Giovanni 2:22 vediamo a un apostolo Giovanni un po' forte. Giovanni capitolo 2, versetto 22, pastor. Sí, Primera de Juan. primera de Juan. Ah, ok, pensavo che era Juan. In prima Giovanni, me lo perdí. 2:22. Prima Giovanni capitolo 2, versetto 22.
Chi è il bugiardo, se non colui che nega che Gesù è il Cristo? Egli è l'anticristo, che nega il Padre e il Figlio. Chiunque nega il Figlio non ha neppure il Padre. Chi riconosce pubblicamente il Figlio ha anche il Padre. Aquí el apóstol Juan está diciendo que el que niega o no cree que Jesús es el Cristo es mentiroso y es anticristo. Qui l'Apostolo Giovanni sta dicendo che colui che nega che Gesù è il Cristo o non crede che Gesù è il Cristo è un bugiardo e un anticristo. En primera de Juan 5:1 dice que el que cree es nacido de Dios, y en Juan 2:22, primera de Juan 2:22 dice que el que niega o no cree esto es un mentiroso y es anticristo. In prima Giovanni 5:1 dice che chi crede che Gesù è il Cristo è nato da Dio, ma qui in prima lettera di Giovanni 2:22 dice che chi nega che Gesù è il Cristo è un anticristo. Este es el evangelio de la Biblia. Questo è il Vangelo della Bibbia. Para ser hijo de Dios tenemos que creer que Jesús es el Cristo. Per poter essere figli di Dio dobbiamo credere che Gesù è il Cristo. Si no creemos que Jesús es el Cristo, el apóstol Juan dice que somos mentirosos y somos anticristos. Se non crediamo che Gesù è il Cristo, l'Apostolo Giovanni ha detto che siamo bugiardi e anticristo. Tenemos que creer que Jesús es el Cristo para poder ser salvos, para ser hijos de Dios, para poder encontrarnos con Dios. Dobbiamo credere che Gesù è il Cristo per poter essere salvi, per poter essere figli di Dio, per poter incontrarci con Dio. Vamos a terminar leyendo Mateo capítulo 16, versículos 13 y 14. E adesso finiamo leggendo Matteo capitolo 16, versetto 13 e 14. Matteo capitolo 16, versetto 13 e 14. Poi Gesù, giunto nei dintorni di Cesarea di Filippo, domandò ai suoi discepoli: chi dice la gente che sia il figlio dell'uomo? Essi risposero: alcuni Giovanni il Battista, altri Elia, altri Geremia e uno dei profeti. ¿Sigo, pastor? Hasta ahí. Ahí podemos ver el pueblo judío que no tenía esta revelación de que Jesús era el Cristo. Qui possiamo vedere chiaramente il popolo giudeo che non aveva questa rivelazione di che Gesù è il Cristo. Ya habían pasado más de 30 años de estar Jesús el Cristo entre ellos y no lo vieron. Erano passati più di 30 anni che Gesù il Cristo è stato tra di loro e non lo hanno visto. No lo conocieron Non lo hanno conosciuto y no creyeron que él era el Mesías, el Cristo, el Hijo de Dios. e non hanno creduto che lui era il Messia, il Cristo, il figlio di Dio. Ellos creían que era Juan, Elías o Jeremías o algún profeta. Loro credevano che era Giovanni, Elia, Geremia o qualche profeta. Tenían una fe errada, una fe falsa. Avevano una fede falsa. No podemos encontrarnos con Dios de cualquier manera ni con cualquier mensaje. Non possiamo riconciliarci con Dio in qualsiasi maniera ni con qualsiasi messaggio. Para nacer en Dios tenemos que creer que Jesús es el Cristo. Per nascere da Dio dobbiamo credere che Gesù è il Cristo. Los judíos no creían que Jesús es el Cristo y aún no creen. I giudei non credevano che Gesù è il Cristo e ancora non ci credono. Ellos creían que era Juan, Elías, Jeremías o alguno de los profetas. Loro credevano che era Giovanni, Elia, Geremia o qualche profeta. El equivalente de esta fe la tenemos hoy por toda la tierra. L'equivalente a questa fede l'abbiamo oggi per tutta la terra. Hoy hay muchos grupos que tienen este tipo de creencia en la tierra. Oggi ci sono molti gruppi che hanno questo tipo di credenza nella terra. Muchos creen que el evangelio es hacer reformas sociales y políticas y reformar la conducta de los seres humanos con la Biblia. Molte persone credono che il Vangelo è fare riforme sociali e politiche e riformare le persone con condotte sociali. Pero ese no es el evangelio. Ma questo non è il Vangelo. Eso es creer que Jesús es Juan el Bautista. Questo è credere che Gesù è Giovanni Battista. Otros creen en lo espectacular y milagros
y soplar y derribar la gente y creen que ese es el evangelio. Altre persone pensano nei miracoli e nel spingere, soffiare e fare cadere la gente per terra e pensano che questo sia il Vangelo. Pero ese no es el evangelio. Ma questo non è il Vangelo. Eso es creer que Jesús es Elías. Questo è pari a credere che Gesù è Elia. Y otros grupos entonces piensan que el evangelio es hacer obras sociales y ayudar a los pobres y a los necesitados y a los que tienen frío y todo esto pensando que ese es el evangelio. E altri pensano che il Vangelo è fare opere sociali, aiutare a quelli che hanno bisogno, a quelli che hanno freddo, e questo non è il Vangelo. Eso es creer que Jesús es Jeremías. Questo è credere pari a che Gesù è Geremia. Y otros grupos creen que el evangelio es dar profecías y hacer movimientos proféticos. E altro gruppo crede che il Vangelo è dare profezie, fare movimenti profetici. Y hoy la tierra está llena de todos estos grupos. E oggi la terra è piena di tutti questi gruppi. Pero ese no es el evangelio del reino de los cielos. Ma questo non è il Vangelo del Regno dei Cieli. Eso es creer que Jesús es cualquier profeta. Questo è credere pari a che Gesù è uguale a qualsiasi altro profeta. Jesús el Cristo no es ni Juan, ni Elías, ni Jeremías, ni ninguno de los profetas. Gesù il Cristo non è Giovanni, non è Elia, né Geremia, né nessuno dei profeti. Y aunque lo estaban comparando con personas importantes de la nación de Israel, Jesús el Cristo no da respuesta a eso que ellos dicen. E anche se tanti lo comparavano con persone importanti della nazione di Israele, Gesù il Cristo non ha dato risposta a quello che loro dicevano. Él pregunta a sus discípulos, ¿y ustedes qué dicen que quién soy yo? Lui ha domandato ai suoi discepoli, ma voi chi dite che sono io? Versículos 15 al 17. Versetto 15 al 17. Ed egli disse loro, e voi chi dite che io sia? Simon Pietro rispose, tu sei il Cristo, il figlio di Dio vivente. Gesù replicando le disse, tu sei beato Simone, figlio di Giona, perché non la carne e il sangue ti hanno rivelato questo, ma il Padre mio che è nei cieli. Ahora ya no se trata de qué opina la gente con respecto a Jesús, sino qué opinan los apóstoles. Adesso non si tratta più di quello che dice la gente riguardo a Gesù, se non quello che dicono gli apostoli. Y los apóstoles estaban iguales que el pueblo. E gli apostoli stavano nella stessa condizione del popolo. Todos se quedaron en silencio, ninguno daba la respuesta precisa. Tutto è rimasto in silenzio, nessuno ha parlato la risposta precisa. De pronto Pedro habló y dijo, tú eres el Cristo, el Hijo de Dios viviente. Ma a un certo punto Pedro ha parlato e ha detto, tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. Ahora hay uno que ha recibido gracia del cielo para comprender quién es Jesús. E qui vediamo uno che ha ricevuto la grazia dal cielo per capire chi è Gesù. Y esto porque el Padre Celestial se lo reveló. E questo perché il Padre Celestiale lo ha rivelato a lui. El Evangelio tiene que ser revelado. Perché il Vangelo deve essere rivelato. El hecho de que Jesús es el Cristo no es algo que yo puedo recibir por academia. Il fatto di credere che Gesù è il Cristo non è qualcosa che io posso ricevere tramite un'accademia. Tiene que ser revelado por el Padre Celestial. Questo deve essere rivelato dal Padre Celestiale. ¿Qué fue lo que el Padre reveló en Cesarea de Filipos? E che cosa il Padre ha rivelato in Cesarea di Filippo? Que Jesús es el Cristo. Che Gesù è il Cristo. Pedro no se había percatado de esto. Pietro non si era reso conto di questo. Los discípulos tampoco. I discepoli nemmeno. El pueblo tampoco se había percatado de que Jesús es el Cristo. Il popolo nemmeno si era reso conto che Gesù era il Cristo. Ahora Pedro recibe esta revelación de Dios, como Pablo también y como Apolos recibe la revelación de que Jesús es el Cristo. A cui vediamo questo Pietro che riceve questa rivelazione che Gesù è il Cristo, così come l'ha ricevuto Paolo e Apolo. Necesitamos esta revelación del cielo en nuestras vidas para poder conocer y comprender este evangelio y poderlo testificar por medio de las sagradas escrituras. Abbiamo bisogno di ricevere questa rivelazione dal cielo per poter conoscere, poter testificare questo Vangelo attraverso le scritture.
Tenemos que entrar en arrepentimiento ante Dios por no haber predicado este evangelio en la tierra. Ci dobbiamo pentire davanti a Dio per non aver testificato questo Vangelo nella terra. Tenemos que arrodillarnos ante el Padre Celestial pidiéndole que nos perdone y que nos dé esta revelación de Jesús el Cristo para poderlo conocer, creer y testificar en el mundo. Ci dobbiamo inginocchiare davanti al Padre Celestiale e chiedere che ci riveli questo Vangelo perché possiamo crederlo e testimoniarlo in tutto il mondo. Yo prediqué más de 40 años la Biblia y no me di cuenta del Evangelio. Io ho testimoniato per più di 40 anni, ho predicato per più di 40 anni con la Bibbia in mano e non mi sono reso conto di che cosa è il Vangelo. Estudié teología en alto nivel y no me di cuenta del Evangelio. Ho studiato teologia a alti livelli e non mi sono reso conto del Vangelo. Y fui director de una institución teológica por más de 10 años en Colombia y no me di cuenta del Evangelio. Sono stato direttore di un'istituzione teologica per più di 10 anni qui in Colombia, ma non mi sono reso conto di che cosa è il Vangelo. Es que el Evangelio tiene que ser revelado a nuestras vidas. Ed è perché il Vangelo deve essere rivelato nelle nostre vite. Si fuera por teología, Pablo y Apolos la tenían toda. Se era per teologia, Paolo e Apollo l'avevano tutta, Pero no tenían la revelación de que Jesús es el Cristo. ma non avevano la rivelazione che Gesù è il El Cristo. pueblo judío no tenía la revelación de que Jesús es el Cristo. Il popolo giudeo non aveva la rivelazione di che Gesù è il Cristo. Y toda la gente estaba en ignorancia con respecto al Evangelio y el Evangelio estaba entre ellos. E tutta la gente era ignorante riguardo al Vangelo e il Vangelo stava in mezzo a loro. La gente no se puede salvar con una fe errónea. La gente non può essere salva con una fede erronea. El hombre no se puede salvar creyendo en Jesús de cualquier manera. L'uomo non può essere salvo credendo in Gesù in qualsiasi maniera. Juan 20:31 dice que tiene que creer precisamente que Jesús es el Cristo para cobrar vida. Giovanni 20:31 dice chiaramente che devi credere che Gesù è il Cristo per poter avere la vita. Tiene que creer precisamente que Jesús es el Cristo, como dice la Escritura, para poder tener vida, para que el río de vida corra en él. Devi credere precisamente che Gesù è il Cristo per poter avere la vita, perché il fiume di vita possa correre dentro di lui. No se puede tener el río de Dios, de Jesús el Cristo en nosotros, creyendo de cualquier forma. Non si può credere il fiume non si può avere il fiume di Dio correndo dentro di noi credendo in qualsiasi maniera. Por eso ese río no está corriendo hoy en los pastores y en los creyentes de que Jesús es el Cristo. Este río de vida no corre, no salta en los creyentes, porque es que no lo conocen, no lo tienen. Ecco perché oggi questo fiume di vita non scorre dentro i pastori, dentro i credenti, perché non lo conoscono, non ce l'hanno. Están hablando de teología, de mensajes motivacionales, de mensajes mercantilistas, de mensajes escatológicos, pero el río de Jesús el Cristo no corre, no salta, no sale en los pastores y creyentes. Stanno parlando di messaggi teologici, mercantilisti, motivazionali, ma il fiume di vita non scorre dentro di loro, dentro dei credenti. Porque el río de Dios, de Jesús el Cristo, no salta en los creyentes. Ma perché il fiume di Dio che è Gesù il Cristo non è dentro i credenti? Porque es que no lo tienen en su vida, no tienen en su ser esta fe, esta revelación de Jesús el Cristo, y por eso lo que hablan es cosas diferentes. Perché non ce l'hanno nelle sue vite, non hanno questa rivelazione che Gesù è il Cristo, ed ecco perché parlano cose diverse. De lo que tenemos te damos, dijo el apóstol Pedro. Di quello che abbiamo ti diamo, ha detto l'apostolo Pietro. Y no tenemos a Jesús el Cristo reinando y llenando totalmente nuestras vidas, pues no podemos dar a Jesús el Cristo, tenemos que dar otras cosas. Se non abbiamo a Gesù il Cristo che regna, il proprietario delle nostre vite, che riempie la nostra vita, non possiamo dare a Gesù il Cristo. Ecco perché danno altre cose. El único mensaje de toda la Biblia es que Jesús es el Cristo. L'unico messaggio di tutta la scrittura è che Gesù è il Cristo. Yo soy escritor y he publicado varios libros y no pude predicar que Jesús es el Cristo.
Io sono uno scrittore, ho pubblicato vari libri, ma non ho mai testificato che Gesù è il Cristo. El objetivo de la Biblia es que creamos que Jesús es el Cristo. L'obiettivo della Bibbia è che crediamo che Gesù è il Cristo. Acabo de predicar un libro sobre Jesús el Cristo y me quedé sorprendido de ver la grandeza de Jesús el Cristo en la Biblia. Ho appena pubblicato un libro di Gesù e il Cristo e sono rimasto sorpreso di vedere la grandezza di Gesù e il Cristo nella Bibbia. Con razón Pablo oraba para que los creyentes fueran capaces de comprender la altura, la anchura, la profundidad y la longitud de esta gracia divina. Aveva ragione Paolo quando pregava che voleva che Dio dasse a questi credenti la conoscenza della profondità, l'altura e l'anchura di questa grazia divina. Estoy orando aquí delante de Dios para que este evangelio sea revelado a todos ustedes. Sto pregando qui davanti a Dio perché questo Vangelo sia rivelato a tutti voi. Es que Dios me libró de morir en los altares de las iglesias sin conocer el evangelio. Perché a me Dio mi ha librato di morire nell'altare della Chiesa senza conoscere il Vangelo. Miles de pastores han muerto sin conocer el evangelio. Mille di pastori sono morti senza conoscere il Vangelo. Están predicando cosas diferentes al evangelio con la Biblia. Stanno annunciando cose diverse al Vangelo con la Bibbia in mano. La Biblia vino con un solo objetivo. E la Bibbia è venuta con un solo obiettivo. Que creamos que Jesús es el Cristo, Juan 20:31. Affinché crediamo che Gesù è il Cristo, Giovanni 20:31. Solo creyendo que Jesús es el Cristo, nos encontramos con Dios, cobramos vida y somos salvos. Perché soltanto credendo che Gesù è il Cristo ci incontriamo con Dio, abbiamo la vita e siamo salvi. No somos salvos por ir a una iglesia, tener una Biblia, orar y cantar y ayunar. Non siamo salvi per andare in chiesa, avere una Bibbia, pregare, cantare e digiunare. No somos salvos por hacer grandes esfuerzos y sacrificios y obras de caridad. Non siamo salvi per fare grandi sforzi e sacrifici e opere di carità. Somos salvos cuando creemos precisamente que Jesús es el Cristo. Siamo salvi soltanto quando crediamo precisamente che Gesù è il Cristo. He resumido esta mañana el evangelio de la Biblia, lo he comprimido lo más que he podido por el tiempo, pero esto es supremamente grandioso, supremamente poderoso, supremamente alto, ancho, profundo y largo. Ho riassunto il Vangelo della Bibbia per il tempo, ma questo è veramente molto grande, alto, largo, lungo e profondo. Agradezco a todos su atención y oro que pido al Altísimo que este evangelio de que Jesús es el Cristo sea revelado a su vida, a su corazón, como fue a Pablo, a Pedro, a Apolos, a Aquila, a Priscila y a todos los discípulos de la iglesia primitiva, que esta revelación llene sus corazones, sus vidas, y que podamos con este evangelio hacer la evangelización de la tierra para preparar el regreso de Jesús el Cristo a esta tierra. Ringrazio a tutti qui presenti e prego a Dio che questa rivelazione possa arrivare alle vostre vite come è arrivata a Paolo, a Pietro, a Apollo, a tutta la Chiesa primitiva, e che questa rivelazione possa arrivare alle vostre vite perché possiate fare la evangelizzazione mondiale e riempire questa terra con questo Vangelo. Es que el regreso de Jesús el Cristo está supeditado a la evangelización mundial. E che il ritorno di Gesù e il Cristo va insieme alla evangelizzazione mondiale. Debemos terminar la evangelización mundial con el evangelio de que Jesús es el Cristo para ver el regreso de Jesús el Cristo a esta tierra. Dobbiamo finire la evangelizzazione mondiale con questo Vangelo che Gesù è il Cristo per poter vedere ritornare al nostro Signore Gesù il Cristo in questa terra. Y estoy orando que Italia, esta nación tan importante de Europa y del mundo, se pueda levantar con este evangelio poderoso y divino para salvar sus vidas y para salvar al mundo. E sto pregando che Italia, questa nazione, possa credere che Gesù è il Cristo e possa ricevere questo Vangelo perché si possa alzare e possa essere salvi tutti coloro che credono e salvare il mondo. Alabo a Dios, a Jesús el Cristo, por los discípulos que están ahí, como la hermana Kenia, la hermana
Marixa y otras personas valiosas que están ahí en Italia, que han recibido esta revelación y están testificando este evangelio en Italia. Alabo a Dio per la vita dei discepoli, Marizza, Nori e tutti quanti che stanno in Italia testificando questo Vangelo del Regno per poter portare questo Vangelo a tutta la nazione d'Italia. Y pido a Dios que todos los que están aquí de Italia puedan aferrarse a este evangelio y orar ante Dios para que les sea revelado este evangelio como le fue a Pablo, a Apolos, a Pedro, a Juan y a todos los otros de la iglesia primitiva, que esta revelación entre hasta los huesos, hasta los tuétanos, y que con este evangelio se salven sus vidas y puedan salvar a Italia y puedan salvar al mundo. E prego a Dio che questa rivelazione possa alcanzare a tutti coloro che sono qui connessi d'Italia, che possano pregare a Dio che questa rivelazione arrivi alle vostre vite, che arrivi fino ai tuetani, fino al profondo del vostro essere, e che possiate credere che Gesù è il Cristo e possiate essere salvi voi e possiate aiutare a salvare il mondo. He recorrido varias ciudades de Italia y he orado en esa tierra, en esa nación, y creo que esto que está ocurriendo en este momento es respuesta a muchas de nuestras oraciones en esa nación. Io ho visitato tante regioni d'Italia, abbiamo pregato tanto in quella terra, in quella nazione, e penso che questo sia una risposta alle nostre preghiere fatte in questa nazione. Y seguimos orando para que Dios levante discípulos en Italia por toda la nación para salvar el país con este evangelio de que Jesús es el Cristo y para ayudar a salvar el mundo. Es urgente. E continuiamo pregando perché Dio possa alzare altri discepoli, altre persone che credano che Gesù è il Cristo e possano aiutare a salvare questa nazione e tutto il mondo. Questo è urgente. Hay que salvar a España, Alemania, Inglaterra, Suecia, Noruega, todos los países de Europa y el mundo. Tenemos que salvarlos con este evangelio. Bisogna salvare a tutti i paesi d'Europa e del mondo. Dobbiamo salvarlo, ma solo con questo Vangelo. No podemos salvar el mundo con teología o con mensajes motivacionales. Es con el evangelio. El apóstol Pablo dijo, el evangelio es poder de Dios para salvación al que lo cree. Non possiamo salvare il mondo con teologia o messaggi motivazionali. L'Apostolo Paolo ha detto che il Vangelo è salvazione per coloro che credono. Agradezco muchísimo a todos su atención, a la hermana Marixa, a la hermana Kenia, a las demás hermanas de Italia y a todos los que están presentes. Mi abrazo desde aquí, con cariño y respeto, con aprecio y con una oración profunda de que este evangelio sea revelado a sus vidas. Ringrazio a tutti coloro che siete qui connessi, con tutto il cuore continuerò pregando che questo Vangelo sia rivelato alle vostre vite. En el momento de Dios estaremos en Italia nuevamente para ayudar a salvar a Italia y ayudar a salvar a toda Europa. Nel momento di Dio saremo in Italia per aiutare a salvare Italia e tutta Europa con questo Vangelo. Este es nuestro corazón para todo el mundo. Questo è il nostro cuore per tutto il mondo. Jesús es el Cristo, Maranata, viene en nuestros días. Muchas gracias. Gesù è il Cristo, Maranata, e ritorna nei nostri giorni. Grazie mille. Mi hermana Kenia, nos gustaría escuchar a algunos de los que están participando en la conferencia, principalmente los pastores italianos que nos han acompañado. Así que le pedimos el favor ahora de que les hable a ellos para escucharlos qué piensan acerca del mensaje que han oído, y pues usted nos va a traducir a nosotros ahora de italiano a español. Ok, adesso il pastore Hernando, cari fratelli italiani, sta chiedendo per favore di condividere con noi quello che avete ricevuto, quella vita che avete ricevuto oggi a ascoltare questo messaggio, e lui gradisce che sia tradotto adesso dall'italiano all'espagnolo. Quindi se Salvatore o il pastore, qualcuno vuole condividere con noi, potete aprire il microfono e ascoltiamo.
Salvatore es el que tiene el nombre de Salvo. Salvo. Sí, Salvatore Lodi. Ok, escuchemos al pastor Salvatore primero y luego al pastor. Gloria al Signore. È stato un piacere, cari fratelli, poter partecipare a questa occasione di culto al nostro Signore. Es un placer para mí poder participar en este culto a nuestro Señor. È stato un messaggio apparentemente elementare, semplice, ma credo che sia il fondamento reale della vita. Parece un mensaje verdaderamente simple, pero esto fue el fundamento del verdadero mensaje de la vida. Questo messaggio ha toccato il vero problema delle chiese evangeliche italiane. Este mensaje ha tocado el verdadero problema de la iglesia evangélica italiana. Spesso ci si trova a fare guerra proprio perché non si conosce il Cristo personalmente. Muchas veces nos encontramos haciendo guerra específicamente porque no conocemos la respuesta. E ci si trova a fare il gioco del nemico, offendendo i fratelli e creando danni al cuore e ai sentimenti dei fratelli più deboli. Y nos encontramos muchas veces haciendo el juego del enemigo, hiriendo amigos y hermanos y personas más débiles. C'è bisogno veramente che conosciamo Gesù come il Cristo, come il glorioso Salvatore, umile ma potente. Tenemos necesidad verdaderamente de conocer a Jesús como el Cristo, el glorioso Salvador, humilde pero potente. Alleluia. Grazie. Alleluia. Gloria a Dio. Grazie di tutto. Gloria a Dio. Gracias, le doy gloria a Dios. Gracias, pastor Salvatore. Quisiéramos escuchar al otro pastor que está con aparece como iPhone con la marca del teléfono. Bueno, ahí le dejo a Maritza porque ella es la que lo conoce. Ok. Hermana Maritza. Sì, Pastore Salvatore, pace. Penso che non c'è nulla di dirgli con rispetto a questo. Lei può parlare, può dare quello che ha ricevuto e ci può parlare cosa ha capito del messaggio. E il messaggio di Dio per lei in questo giorno, di quello che ha ascoltato, che cosa lo che ha ricevuto. Non sento nulla, io non riesco a sentire bene più nulla. State parlando con me? Kenia, si se lo puoi dire tu al Pastore Salvatore. Pastore, salve. Gli stavamo chiedendo se lei può condividere con noi. Amen. Ora sono Pastore Pietro Grandoni, c'è l'Ifon, scusatemi. Gesù ha detto a Simon Pietro, beato tu sei Simone. E io dico che beato è chi ha ascoltato questa parola oggi. Pedro le dijo a Jesús, beato tú eres Simón, pero yo digo que es beato quien escuchó esta palabra hoy. È una parola che Gesù ha messo nel mio cuore. Es una palabra que Jesús puso hoy en mi corazón. Da diverso tempo. Hace diverso tiempo. E da diverso tempo ho cominciato a predicare in chiesa in un modo differente. Gloria a Dio. Hace tiempo que comencé ya a predicar en la iglesia de manera diferente. E ho detto alla chiesa, io sono stanco di porgervi le mani sulla testa, basta. Y le dije a la iglesia, yo estoy cansado de ponerle las manos en la cabeza, basta. Voi dovete capire chi è Gesù, il Cristo. Ustedes tienen que entender quién es Jesús, el Cristo. E dovete prendere passione per il Vangelo di Cristo. Y tienen que sentir pasión por el Evangelio del Cristo. Ha fatto tutto, ha compiuto tutto. Ya Él hizo todo, ya Él lo cumplió todo. Non avete bisogno di me che prego per voi. No tienen necesidad de mí que oro por ustedes.
Il popolo non ha capito. Pero el pueblo no ha non mi ha entendido. capito. Non mi ha capito. El pueblo no ha entendido nada. E ha detto, pastore, ci vuoi abbandonare? Y le preguntaron, pastor, ¿pero nos quieres abandonar? Ha detto, no, io voglio portarvi Gesù, il Cristo, accanto al vostro cuore. Y le dije, no, yo lo que quiero es traerle a ustedes a Jesús el Cristo a sus corazones. La Chiesa dell'Italia è malata, purtroppo. La iglesia de Italia está enferma. È inferma perché stiamo portando all'Italia Está enferma porque le estamos trayendo a Italia due cose molto importanti, due cose non importanti. dos cosas que no son importantes. Cioè, tutti i pastori si basano sulla guarigione e sulla prosperità. Porque todos los pastores están concentrados en curar y en la prosperidad. Ma nessuno veramente fa Però comprendere il Cristo, il figlio di Dio, il Dio. Pero ninguno predica que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios. Io sto cercando in tutti i modi in questo periodo di tempo di portare Scusami, io sono abituato a parlare scusatemi. Yo estoy buscando en este periodo de tiempo a portare le persone a Cristo. A llevar a las personas al Cristo. A far conoscere Cristo. A hacer conocer al Cristo. Io mi voglio mettere dietro l'angolo. Yo quiero ponerme en la esquina. E far scendere la gloria di Cristo in mezzo alla Chiesa. Y que descienda la gloria del Cristo en medio de la iglesia. C'è bisogno di un nuovo fuoco. Tenemos necesidad de un nuevo fuego. E questo fuoco viene da Cristo. E questo fuego viene del Cristo. E io so profeticamente che Cristo sta rinnovando la sua nuova Chiesa. Y yo sé proféticamente que el Cristo está renovando la verdadera iglesia. Amen. Vi benedico grandemente, se no vi tengo 3 ore a parlare anch'io. Amén. Los bendigo grandemente, si no verdaderamente los pongo ahí 3 horas a escucharme. Ci vuole passione per Cristo. Necesitamos pasión por el Cristo. Senza essere innamorati di Cristo, non Sin possiamo estar enamorados conoscere del Cristo, non possiamo conoscerlo. no podemos conocer al Cristo. Amen. Amen. Vi benedico e vi Amen. abbraccio nell'amore del Signore. Muchas gracias a los pastores que nos han dado su apreciación esta mañana. Nos gustaría, si es su deseo, poder en otra oportunidad compartir Alessandra, excusa, un momentico, pastor. Alessandra, ¿me escuchas? Alessandra. Sebas, ¿ella está bien conectada, Alexandra? Sí, Alessandra está ahí, pero no, parece che no. Alessandra, mi senti? Alessandra, amore, potresti condividere con noi quello che hai ricevuto, quello che hai sentito da parte di Dio, quello che hai capito? Isabella anche. Salve Isabella. Bueno, no responde. Adelante, pastor. Les decía que nos gustaría, si es el deseo de los pastores que acaban de hablar y de otras personas que están conectadas aquí, poder tener otra reunión y profundizar un poco más en lo que es el Evangelio de la Biblia. Hoy, como dijo el pastor, de manera comprimida ha presentado el problema del mundo que no conoce el Evangelio y lo que es el Evangelio, y que ese Evangelio es la respuesta de Dios. Y pues nos gustaría poder hablar más profundo acerca de lo que es el Evangelio de la Biblia. Ajá, pastor, y a usted se le olvidó que yo estoy aquí. la idea. Entonces, la idea.
piacerebbe tanto tutte le persone che sono qui connesse, se magari sono d'accordo a incontrarci in un secondo momento, un'altra riunione, dove possiamo approfondire un po' di più riguardo al Vangelo della Bibbia e che possiate conoscere ancora di più, perché oggi il pastore Bermudez ha riassunto questo messaggio per questione di tempo, ma questo è un messaggio molto alto, largo e profondo, e se siete d'accordo ci incontriamo una prossima volta per approfondire un po' di più riguardo al Vangelo originario della Bibbia di Gesù il Cristo. Ok, los rostros los Io vedo al estamos viendo. pastore che dice di sì, vedo a Salvatore Lodi che dice di sì, quindi a posto. Ok, entonces a través de nuestras hermanas que han hecho un trabajo magnífico esta vez, la hermana Kenia, la hermana Marisa y el equipo que está con ellas, a través de ellas estaremos en contacto. E quindi attraverso di noi, le sorelle che vedete qui, staremo in contatto, e anche se volete invitare altre persone, pastori, sono tutti ben ricevuti perché possano conoscere questo messaggio preciso del Vangelo originale della Bibbia, e quindi staremo in contatto e li faremo sapere quando sarà il prossimo incontro. Quiero agradecer a todos una vez más su tiempo, su dedicación. Oro que la gracia del cielo los llene abundantemente. Amén. Quiero agradecer al pastor Gilbert de Venezuela que nos acompaña en este momento. Agradecer también al hermano Ezequiel de México, su señora esposa Rosy de México también. Quiero agradecerles por estar aquí, al hermano Sebas y al pastor Hickley de Colombia, México, también al hermano Serapio de México. Un abrazo, me alegra mucho verlo ahí. Hay otras personas de varias naciones. Gracias por estar aquí conectados. Les bendecimos en el nombre de Jesús, el Cristo, nuestro Señor. Y bueno, agradecidos con todos por este tiempo que espero haya sido provechoso para todos nosotros. Y bueno, esperamos un nuevo encuentro para hablar un poco más acerca de este evangelio tan grande, tan maravilloso, tan poderoso de Jesús el Cristo. Y bueno, a la hermana Marisa, saludo muy cordial. Hermana Kenia, gracias por traducir. Es una traductora muy buena. Bendiciones. Gracias por hacer este trabajo tan importante. Y a todos, un saludo cariñoso, respetuoso y acompañado de un clamor porque este evangelio sea revelado profundamente a sus vidas, de que Jesús es el Cristo y que Italia se pueda salvar y se pueda salvar el resto del mundo. A Hernando también aquí le agradezco por estarnos colaborando, ayudando aquí. Y bueno, con esto termino la parte mía. Bendiciones, Maranata. Jesús es el Cristo y viene en nuestros días. Il pastore ha ringraziato tutti quanti che sono qui presenti, i cari fratelli italiani, e il suo clamore con tutto il suo cuore che Dio possa rivelare questo Vangelo del Regno a tutti voi e che possiate credere precisamente che Gesù è il Cristo e così salvare voi e la nazione d'Italia. E lui vi saluta e ringrazia a tutti quanti di essere qua in questa riunione, sperando di incontrarci in prossime riunioni. Maranata! E ci salutiamo così, Maranata, perché questo è il nostro anelo, che il Signore Gesù è il Cristo